Confezioniamo un mazzo di fiori di diverse forme, di tutti i colori. Mettiamo la violetta con il suo profumo, ma anche una calla che non ne ha nessuna. Una rosa rossa con le sue spine e le margherite così carine. Non un unico fiore, ma un'ampia varietà, perché ognuno ha la sua peculiarità. Stare lì a scegliere è tempo perso, ognuno per bellezza è unico e diverso. Sentirsi dire sei unico è una delle cose più belle che ci possono capitare. Beh, provate a pensare a quella stessa persona che invece ci dicesse sei diversa, sei diverso. Come ci sentiamo? Non ci fa lo stesso effetto di sentirsi dire sei unico, no? Però se ci pensate bene bene bene, o bene bene bene, non so come si dice qui, sta dicendo esattamente la stessa cosa. Ma non è una sfumatura uno dell'altro, è esattamente la stessa cosa. Una persona è unica perché è diversa da tutte le altre e è diversa proprio perché è unica. Noi qui dentro siamo un inno alla diversità, una lode alla diversità. Siamo tutti diversi e tanto diversi. Ecco, io credo veramente nella potenza generativa delle parole e quindi credo che ognuno di noi dovrebbe restituire alla parola diverso, diversità, la bellezza generativa che ha dentro di sé. Che sorride alla pioggia, facci buttare via l'ombrello, coprirsi non serve, bagnarsi è bello.